Un bel respirone. Fuori tutto. Ok, come potete vedere non sta utilizzando bene il diaframma, sta compensando tanto con tutta la muscolatura respiratoria accessoria, ok? Facciamo un bel inspiro. Fuori tutto. Ok, abbiamo l'emitorace di sinistra che non si muove bene, quindi l'emicupola diaframmatica di sinistra. Valutiamo il tratto lombare in quanto su L1, L2 e L3 abbiamo l'inserzione dei pilastri diaframmatici. Ok ragazzi, un'altra area molto importante da valutare in questi casi è l'area mediastinica. Cervicale, molto importante per un punto di vista nervoso, in quanto da qua fuoriesce il nervo frenico che ci innerva il diaframma, ma anche perché su questa zona si inseriscono poi tanti muscoli respiratori accessori. Tanto cervicale disfunzionale e dolente anche alla palpazione. Fa male, vero? Sì. No, è bellissimo a me. Sì, sì. Anche il grandangolo. Quella qua tecnologia avanzata pura. In proiezione di queste strutture, ok? Come lascia giù la schiena, muovila, muovila. Ragazzi, dal momento che Giulia comunque sia non riesce a utilizzare bene il diaframma e quindi compensa tanto con la muscolatura respiratoria accessoria, porta in sovraccarica quest'area, che di conseguenza poi entra in spasmo. Abbiamo fatto il lavoro sull'innervazione del diaframma, mobilità, sblocco della cervicale, adesso facciamo delle trazioni cervicali con questo strumento, così da allungare un pochettino la fascia, la muscolatura e migliorare quella che è l'elasticità di questi tessuti. Fai un bel respiro. Fuori.